mi viene bassa però poi con la testa la tiriamo però se gliela dopo non ce la porta dietro e va bene sono le gambe vedete sono scomodo magari ti vede ecco il grazione bello questo la morena la morena dove dove che miseria mi piace eccolo anche il gracchio lo stavo per prendere l'altra monster gas stavo per prendere il gracchio con la mano non mi vede su un gracchio è un place non mi vede su un gracchio non mi vede su una mano lì è meno riflesso vabbè dai vabbè dai si arriva si arriva è visibile che c'è qualcosa di subito tutta tutta tiravala eccola eccola iniziale qui Questa lì non so se lì, non so se è andata sotto Ho trovato la testa? Ed eccola, guarda, guarda, guarda un'altra È più piccola E' perchè la ventura Ti sei lì? Stilissimo vai vai è lontano questo è tombarello tombarello bello e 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